Emergenza sanitaria, buongiorno. Sì, mi conferma che chiama da Sequals, via Gian Domenico. Presidente, lei ha detto che questa riforma del sistema del 118 si basa su trasparenza e su sicurezza dei cittadini. Sì, la riforma della sanità ha come pilastri la trasparenza e ricordo ad esempio l'applicazione che permette di vedere i tempi di attesa nei pronto soccorso della nostra regione. Oggi parliamo di sicurezza. Sicurezza, finalmente c'è l'attuazione completa del piano dell'emergenza e dell'urgenza, abbiamo rivisto il numero delle ambulanze, delle automediche, dell'elisoccorso, formazione dei nostri professionisti. Oggi parte per la prima volta il 118 unico. Siamo l'unica regione italiana che ha l'ambito regionale del 118 con un'unica sede. Lei ha detto che ovviamente si può migliorare tutto quanto, il lavoro è ancora lungo. E su questo fronte, ecco, questa pausa che effettivamente ha riguardato la Regione negli ultimi giorni, come si può interpretare, che rassicurazioni si può dare, visto che i cittadini la sicurezza la devono avere? Allora, prima di arrivare al 118 unico abbiamo fatto un lavoro importante. Intanto abbiamo separato la gestione delle telefonate, quindi un operatore che continua a parlare con la persona in difficoltà per farsi spiegare quali sono i problemi, da chi invia i mezzi. Già questo efficienta di molto il servizio. Che ci siano delle pause di riflessione, come è stato detto, come è accaduto domenica, può capitare, ma la cosa importante è che siamo arrivati ad oggi con i protocolli pronti per intervenire, tant'è che non è successo nulla e che i nostri operatori hanno lavorato tranquillamente e nessun problema è sorto. Purtroppo quello è un problema che viene da lontano, che abbiamo avuto nel 2012 come negli anni precedenti. Adesso stiamo cercando di risolverlo definitivamente grazie anche alla collaborazione di INSIEL che sta lavorando molto sul sistema della sanità. Assessore, dunque ora un sistema nuovo che migliora la qualità della sicurezza e comunque anche dell'assistenza ai cittadini? Beh, direi un traguardo importantissimo di miglioramento nel sistema dell'emergenza sanitaria di questa regione. Devo ricordare che sono 10 anni che si parla di fare una centrale unica regionale e era sicuramente un'impresa difficile, molto molto difficile perché riguardava le persone, riguardava i mezzi, riguardava la tecnologia. Noi nel nostro piano dell'emergenza l'abbiamo prevista, l'abbiamo fatta con tutta una serie di difficoltà. Devo dire che tutti gli operatori si sono adoperati veramente in modo straordinario perché questo è un lavoro che grava moltissimo sulla professione degli infermieri, dei medici che sono qui e che danno risposte 24 ore in un sistema che oggi è sicuramente più efficiente e più funzionale e può migliorare ulteriormente. Ecco, Assessore, a questo proposito, se sono cittadina che chiama perché sono oggi più sicura e il mio servizio il servizio che darà la Regione sarà sicuramente più efficiente. Sì. Perché se chiamo quali sono i punti? Perché intanto voi sapete che la frammentazione provoca sempre delle disomogeneità. Mettere tutto insieme, avere regole comuni, tra l'altro qui si utilizza il cosiddetto dispatch, un sistema molto consolidato, internazionale americano, che è una modalità che vale quindi per tutti i cittadini che chiameranno, per cui si identifica il tipo di problema e questo varrà per tutti i cittadini della regione. E in più c'è una visione generale, c'è uno schermo generale per cui io posso muovere tutti i mezzi, le ambulanze, le automediche, l'elicottero, tutto quello che ho sul territorio, avendo una visione complessiva e quindi prendendo le scelte migliori e più efficienti in quel momento. Un commento su questo blackout che ha interessato il weekend, visto che bisogna rendere tutto quanto sempre perfettibile. Beh, allora il commento è intanto in positivo, che è la dimostrazione che anche quando accadono delle cose che sono in qualche modo che possono accadere, anche se sono abbastanza imprevedibili, il sistema è organizzato per funzionare anche in queste situazioni. L'altro è che è un problema che ovviamente non è un problema sanitario, è un problema proprio tecnologico, tecnico, di macchine, che l'INSIEL ora sta provvedendo a sistemare. Assessore, chi risponde al 118 e 112, insomma in termini di sanità, quali sono gli operatori che adesso rispondono? Allora, il 112 è il centralino generale che vale per tutti. Le chiamate sanitarie vengono girate a questa centrale sanitaria, rispondono infermieri, ci sono anche i medici comunque per le situazioni più gravi, gli infermieri che sono infermieri, la maggior parte di quelli che abbiamo reclutato sono infermieri delle vecchie centrali, gente che ha anni e anni di esperienza nell'ambito dell'emergenza, che ha una formazione specifica e poi ci sono, piano piano vengono inseriti anche i nuovi infermieri che però prima di essere addetti alla risposta dovranno fare tutta la formazione insieme agli anziani, come funziona in tutti i sistemi dove c'è il professionista esperto che poi pian piano forma anche il giovane.